e morte non avrà dominio e i morti nudi saranno uno con l'uomo nel vento e con la luna occidentale quando le loro ossa saranno scarnificate e dissolte avranno stelle ai gomiti e ai piedi per quanto impazziti saranno savi per quanto affondino nel mare torneranno a risorgere per quanto gli amanti si perdano amore resterà e morte non avrà dominio e morte non avrà dominio sotto i giochi del mare giacendo a lungo non moriranno nel vento torcendosi ai tormenti al cedere dei tendini legate a una ruota pur non si romperanno si spaccherà la fede in quelle mani e l'unicorno del peccato li passerà da parte a parte strappati da ogni lato non si spaccheranno e morte non avrà dominio e morte non avrà dominio mai più possano i gabbiani gridarli agli orecchi neonde frangersi furiose sulle rive dove fiore sbocciò possa fiore mai più sollevare il capo agli scrosci della pioggia per quanto impazzite e morte come chiodi le teste di quei tali martellano fra le margherite irromperanno nel sole finché il sole cadrà e morte non avrà dominio